No, l'ho persa, porca troia, l'ho persa, vaffanculo, vaffanculo Le croci, i paletti di merda, i paletti di merda, i paletti di merda, i paletti di merda, addio Torco 2, una mela del cazzo, me la sono dimenticata, me la sono dimenticata Dai, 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 dai No, no, porca dio Non sbagliare, cazzo, non sbagliare Ma sono morto Ma come cazzo ho fatto a morire? Ma me lo spieghi? Ma punto, ma cazzo, ma cazzo ho fatto a morire? Esta di cazzo Eram testa di cazzo, ma voglio vedere Ma voglio vedere Cioè mi dovete spiegare Prima come mi ha ammazzato Mi dovete spiegare prima come cazzo Mi ha ammazzato questa pippa In teleconda Scusa ma non bussate Sto cazzo che mi percanzano Ah che bella Pisciata Che bella Che bella Che bella